Nicola bella chi te la fattu fa, per una bella petecona te potevi marità. Con i sordi di coccetta siamo comprata la racchetta Maria Nicola. Maria! Nicola bella chi te la fattu fa. Qu'è chi te la fattu fa, per una bella petecona te potevi marità. Eccoci. La bella petecona te potevi marità. La bella petecona te potevi marità. Grazie a tutti. Grazie a tutti.